La Sisley festeggia la sua 600ª gara nel massimo campionato con una storica vittoria, facendo suo il derby veneto con i cugini di Padova. Partita quasi senza storia, 3-0 per Belluno con parziali a 20, 18 e 22. Mattatore di giornata ancora una volta Alessandro Fei, 20 punti e sempre più in corsa per una maglia azzurra ai campionati mondiali che si disputeranno tra poche settimane in Giappone. Proprio per la World League il campionato di Serie A osserverà quasi un mese di stop. Un peccato visto il momento decisamente positivo che sta vivendo la squadra bellunese. Dopo un avvio stentato, 3 sconfitte in 3 gare, la Sisley ha trovato il ritmo giusto vincendo per 2 volte in casa, 3-0 contro Perugia e Padova, e sfiorando l'impresa a Roma uscendo battuta solo al tie break. Gli Aurogranata confermano il loro 8º posto in classifica, ancora in corsa per i playoff scudetto e di Coppa Italia. A premiare i giocatori Aurogranata è arrivato finalmente anche il pubblico, inizialmente tiepido con la formazione di importazione trevigiana. Dal migliaio scarso dell'esordio si è saliti ai 1100 spettatori della quarta giornata, terza gara casalinga, fino al boom di ieri, 1500 spettatori per il derby. Per rivedere la Sisley sul parquet della Spessa Arena bisognerà aspettare l'11 dicembre per uno dei match clou della stagione contro Modena, oggi seconda in classifica a un solo punto dalla vetta. Domenica intanto si torna in campo a Monza per l'ultima partita prima della pausa per le nazionali, poi un mese di riposo fino all'8 dicembre contro un'altra big del campionato, Cuneo, che oggi divide la seconda piazza della classifica con Modena. Se la Sisley riuscirà a mantenere l'attuale stato di forma fisico e mentale, il campionato dei bellunesi potrà riservare qualche bella sorpresa.